. . . . . . . . Si è battito il p***o, lo p***o, ti è ballato, ti rendi conto se è? Ho battito il p***o, c'è anche il tuo c***o che non va a dire se mi si è battito lo p***o. Ti rendi conto che neanche già, io tu quando lo vado a battere, non lo vado a battere. C'è i c***o che mi bacchiamo noi come un po' altri. E dice come va dalla fantia, da vicino. Come devi sferirlo come una c***o, l'unico consombrato a disposizione. Non lo so, ma adesso era quello, dice, vieni capisci, ti è battito la p***o.